Festival del gol a Venosa, nel derby tutto Lucano tra Lavello e Francavilla in Sinni, Zemanlandia torna improvvisamente con un roboante 6-2 dopo sei gare in cui i gialloverdi erano andati a segno solo due volte su calcio di rigore. Partita nel segno dei ragazzi di Zeman sin dalle prime battute, al quarto minuto Liurni serve in aria Burzio che ha tutto il tempo di controllare e calciare in porta e 1-0. Il Francavilla prova a reggere l'urto dei padroni di casa e al ventunesimo si presenta l'occasione più ghiotta con un calcio di rigore a favore conquistato da Lexic. Lo stesso attaccante dal dischetto mette la sfera sul palo, Navas sulla ribattuta, manda incredibilmente a lato. Il Lavello dopo lo spavento non perdona. Al 43esimo Mercuri riceve palla e calcia all'angolino basso, Cafariello non è irresistibile e la sfera carambola in rete. È 2-0 ma dura pochi secondi perché dopo un solo giro di lancette Burzio trova la terza rete con la complicità di un Francavilla che sembra aver staccato la spina. All'intervallo il Lavello è avanti 3-0. Nella ripresa gli ospiti provano a reagire. Al quinto, sugli sviluppi di un calcio d'angolo, Leonetti di testa accorcia le distanze e riaccende la speranza ma è solo un'illusione. All'ottavo, infatti, su azione insistita del Lavello, Burzio disegna una parabola precisa al volo che vale il 4-1. Partita che adesso è davvero chiusa. I ragazzi di Zeeman sulle ali dell'entusiasmo trovano anche la quinta rete al diciannovesimo con il colpo di testa sotto porta di El Owazni, il Francavilla. Insigni al trentunesimo guadagna il secondo calcio di rigore del match, questa volta dal dischetto. C'è Leonetti che non sbaglia e sigla la doppietta personale, purtroppo non utile al passivo finale. Il Lavello a questo punto gode di ampi spazi e al trentottesimo mette a segno il sesto a fondo, contropiede Letale e Rete di Liurni, che fissa il punteggio finale sul 6-2. Vittoria netta e decisa per i ragazzi di Zeeman, la seconda consecutiva che rilancia ufficialmente la propria corsa tra le prime del Girone H. Ora il Lavello è al comando a pari punti con Nardò e Taranto. Per il Francavilla la terza sconfitta consecutiva, i tre punti mancano dal match contro la Versa, prima perso poi vinto a tavolino il 17 gennaio sul campo. Manca dall'11 novembre 2020.